vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo, è bello. Non rompetemi le palle. Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti, o susiegosi, femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso disprezzo. Non rompetemi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV spazzatura le fa è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa e finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore. Guardate che questa è una poesia civile comunque, non si capisce subito cosa. Ma io sono molto serio. Ah, nessuno mi capiva, vabbè, non mi credono, ma è una poesia di alto valore civile. Fine dell'inciso. Ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetemi le palle né rompetele a loro. Guardatele piuttosto e se siete fortunati baciatele e anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea piuttosto astenetevici. Ha ha ha!